Cosa te ne pare di quella band in mezzo alla strada? Di quel tipo strano che suona un commento su questa Bologna che ci stiamo vedendo? Calda, umida? Commento su stasera, sul concerto che ci vedremo? Tanto manca? Mancano tre ore! Troppo! Troppo, tre ore sono troppe, effettivamente sono troppe! Tanto! Noi salutiamo Bologna e salutiamo anche la Calabria!